so che ti amerò. Tocca anche la nostra Val Brenta, la scomparsa di Ornella Vanoni, una grande donna, indipendente e passionale, dalla voce unica, dall'ironia spiazzante. Si è spenta all'età di 91 anni, lasciando un grande vuoto nel panorama musicale italiano e internazionale. Coraggiosa e pronta ad affrontare le sfide come quelle che nel 2017 la videro provare l'ebbrezza della navigazione su gommone del nostro fiume Brenta. Una giornata unica, indimenticabile, così la definisce Ivan Pontarollo, che ospitò la cantante in questa impresa assieme all'amico, il visagista altopianese Diego Dalla Palma. I due stavano trascorrendo qualche giorno di vacanza a Enego e la tappa a Oliero fu praticamente d'obbligo. Inizialmente eravamo anche un po' imbarazzati perché non siamo abituati, noi persone semplici della valle, persone di fiume, insomma, però lei è stata molto, ci ha messo molto a nostro agio, ha cantato molte delle sue canzoni sia durante il fiume che anche durante la cena che abbiamo fatto su un atollo sul fiume per lei, è apprezzato molto. Una donna capace di adattarsi a ogni situazione e soprattutto una donna che ancora una volta ha dimostrato il grande rispetto che aveva per le persone e la sua empatia con il prossimo. Lei era molto sportiva, molto dinamica, aveva il suo cagnolino che era parte di lei che si chiamava Ondina, era anche la situazione simpatica, si è divertito molto, ha apprezzato tutta la valle, lei che ha girato tutto il mondo, per noi è stato un momento importante anche di orgoglio e di soddisfazione. Nella foto la si vede felice, il sorriso vero, la capacità di cogliere la bellezza della natura che le stava attorno e con essa riempirsi il cuore.